Sorelle e fratelli, buongiorno, ben trovati. Nella catechesi precedente abbiamo parlato della figura dell'Emanuele secondo la profezia di Isaia e secondo il brano di Matteo. Nella catechesi di oggi cerchiamo di scoprire i motivi per i quali Dio ha mandato suo Figlio Gesù Cristo nel mondo. Innanzitutto l'Evangelista Giovanni, in Giovanni capitolo 2, versetti 1 a 12, presenta l'immagine biblica delle nozze, l'episodio delle nozze di Cana. Nell'Antico Testamento il profeta Osea è il primo profeta a impiegare l'immagine del matrimonio per alludere al rapporto tra Dio e il suo popolo, specialmente nei capitoli 2 e 3 del libro di Osea. La festa di nozze è quindi diventata nella Bibbia una espressione del rapporto di amore fra Dio e il suo popolo. È l'immagine più bella del modo di rapportarsi con il Signore Dio. In Israele, sorelle e fratelli, il rapporto sponsale di Dio con il suo popolo era diventato come una festa di nozze senza vino. Il vino è simbolo di gioia. Il brano di Giovanni, capitolo 2, versetti 1 a 12, allude a una pratica religiosa che non ha mai dato gioia a nessuno. Al tempo di Gesù, tutti gli israeliti sapevano di essere stati coinvolti da Dio in un rapporto sponsale, ma le guide spirituali di Israele avevano insegnato al popolo un rapporto commerciale con Dio. Secondo loro, nulla era gratuito in questo rapporto, tutto doveva essere guadagnato. Insegnavano di offrire al Signore i sacrifici, di osservare tutti i suoi precetti per meritare i suoi favori. È una pratica religiosa che non dava gioia, ma solo angoscia e paura di Dio, perché chi non osservava i precetti di Dio aveva paura di essere castigato dal Signore. Ma Gesù è venuto nel mondo a introdurre l'umanità nel nuovo rapporto con Dio, cioè un rapporto che dà gioia. La gioia avviene quando ci sentiamo amati da Dio come siamo, d'un amore gratuito e incondizionato. Poi il brano di Luca, capitolo 4, versetti 14 a 21, presenta il discorso programmatico di Gesù nella sinagoga di Nazareth. L'Evangelista Luca colloca questo brano all'inizio della vita pubblica di Gesù per indicare la missione che Gesù svolgerà nel mondo con la sua incarnazione. Gesù è venuto nel mondo a portare il lieto annuncio ai poveri. I poveri sono coloro che si ritengono peccatori
e hanno bisogno della misericordia di Dio. Questo lieto annuncio riguarda l'amore incondizionato di Dio. Dio ama anche coloro che non hanno le buone azioni, che hanno solo i peccati. Gesù è venuto a proclamare anche la liberazione ai prigionieri. Si tratta della liberazione nel senso di sciogliere dai legami che impediscono di correre, cioè Gesù libera dai legami che impediscono di crescere nella fede, di essere uomini veri. Gli uomini veri sono coloro che crescono nell'amore. Gesù è venuto anche ad aprire gli occhi ai ciechi. I ciechi sono coloro che non sanno discernere tra ciò che è giusto, ciò che è sbagliato, e che fanno scelte sbagliate per mancanza di un buon discernimento. Gesù è venuto ad aprire gli occhi per portare le persone a non confondere il falso con il vero, il male con il bene, a discernere fra ciò che è giusto e ciò che è sbagliato. Sorelle e fratelli, Gesù è venuto anche a mettere in libertà gli oppressi, cioè Gesù è venuto a sciogliere ciò che disumanizza gli uomini, ad esempio la passione di dominare sugli altri. Gesù ci porta a essere veri uomini, cioè a essere capaci di amare e di metterci al servizio umile degli altri. Gesù è venuto anche a proclamare un anno di grazia del Signore, cioè l'anno giubilare. L'anno giubilare nella Bibbia era l'anno in cui si prendeva coscienza che i beni di questo mondo appartengono tutti a Dio e sono destinati a tutti i suoi figli, perché nessuno manchi il necessario per la vita. Sorelle e fratelli, secondo il prologo del Vangelo di Giovanni capitolo 1, versetti 1 a 12, il Figlio di Dio che è nato da Maria è il Verbo di Dio, cioè la parola di Dio. Ma perché il prologo di Giovanni lo chiama la parola di Dio? Occorre sapere che la parola è il mezzo con il quale comunichiamo con gli altri. Se Gesù è la parola di Dio, significa che per mezzo di Lui, con tutta la sua vita, Dio comunica all'umanità. In tutta la sua persona, Gesù è la rivelazione piena e definitiva del Padre. Fin dalla sua nascita, Egli ci rivela la bellezza del volto di Dio. In altri termini, Egli ci rivela che Dio è amore incondizionato e indissolubile. È amore incondizionato perché Dio ama tutti i suoi figli così come sono. Il suo amore non è conseguenza della nostra condotta, non dipende dalla nostra fede in Lui. È amore indissolubile perché nessuna fragilità umana,
Nessun peccato umano può distruggere l'amore di Dio per l'umanità. L'amore di Dio per noi precede la nostra fede in Lui. La nostra fede in Dio è soltanto una nostra risposta all'amore gratuito di Dio. Il prologo di Giovanni chiama Gesù anche luce, la luce che risplende nelle tenebre della nostra vita. I peccati sono delle tenebre della nostra vita. Si esprimono in diverse forme attraverso le guerre. Le guerre sono i peccati, le violenze, l'egoismo, eccetera. La luce che Gesù Cristo ci illumina per farci uscire dalla schiavitù dei peccati. In Matteo capitolo 2, versetti 1 a 12, la nascita di Gesù è presentata come l'ingresso della luce che viene dal cielo nel mondo, cioè come la manifestazione della luce di Dio nel mondo. Il brano di Matteo invita tutti i popoli della terra, rappresentati dai magi, a lasciare l'Oriente, cioè la condotta pagana, e a lasciarsi guidare e avvolgere dalla luce del cielo che è Gesù Cristo. Il viaggio dei magi che vengono dall'Oriente indica che lasciano il regno pagano e accettano di appartenere al regno di Cristo. E dopo la visita al Figlio di Dio che è nato, i magi tornano da loro per un'altra via. Ciò vuol dire che hanno incontrato la vera luce che è Gesù Cristo e adesso la loro vita è cambiata. Inizia per loro un rapporto completamente nuovo con Dio, un rapporto di comunione intima, totale e perfetta. Secondo Luca, capitolo 2, versetti 1 a 14 e versetti 16 a 21, le prime persone a sapere della nascita dell'Emanuele, a vivere la gioia della nascita del Messia Salvatore e a contemplare il volto di amore di Dio in questo bambino sono stati i pastori. All'epoca di Gesù i pastori erano emarginati dalla comunità religiosa, si ritenevano peccatori e impuri, si aspettavano di essere annientati dalla venuta del Messia. Ma la nascita del Salvatore non è un annuncio di spavento per i peccatori, è invece un lieto annuncio perché il Salvatore è nato proprio per loro. I pastori decidono di camminare verso Betlemme per vedere il Salvatore che è nato. Il loro viaggio è l'immagine di un cammino spirituale. Abbandonano l'immagine falsa di Dio, cioè un Dio che fa paura ai peccatori. Il Dio di Betlemme
non è un Dio giustiziero che castiga i peccatori, ma è un Dio amore che viene a salvare i peccatori. Ecco perché quel bambino che è nato si chiama Gesù, cioè Dio salva. Dio è venuto non per annientare i peccatori, ma per salvare i peccatori. In questo bambino di Betlemme contempliamo la gloria di Dio, cioè la manifestazione dell'amore di Dio per i peccatori, per l'umanità segnata dai peccati, per l'umanità segnata dai peccati. Poi il battesimo di Gesù in Luca, capitolo 3, versetti 21 a 22, in Matteo, capitolo 3, versetti 13 a 17, e in Marco, capitolo 1, versetti 9 a 11, segna l'inizio della sua vita pubblica. Nel battesimo di Gesù c'è stata l'Epifania di Dio, perché il Figlio di Dio è venuto nel mondo per farci vedere Dio. Si tratta dell'Epifania o manifestazione del vero volto di Dio che è amore e solo amore. Gesù è battezzato insieme con tutto il popolo o con i peccatori. Ciò vuol dire che in Gesù di Nazareth Dio si rivela come colui che sta insieme ai peccatori, non li rifiuta ma li ama e li accompagna nel cammino verso la salvezza. Sorelle e fratelli, Dio Padre nel battesimo definisce l'identità di Gesù di Nazareth, lo chiama suo figlio, cioè Dio Padre si riconosce in Gesù. È suo figlio perché Gesù riproduce perfettamente l'immagine del Padre. Non è l'immagine fisica o materiale, ma Gesù riproduce perfettamente l'amore, la misericordia e la bontà di Dio per i peccatori e per tutti gli uomini. In Gesù Dio si è compiaciuto perché Gesù è il servo fedele che il Padre ha inviato nel mondo per instaurare il diritto e la giustizia, per instaurare un regno nuovo, un regno di salvezza, di amore, di giustizia, di diritto e di misericordia. Infine Gesù è venuto nel mondo a portare la vita divina. Comunica questa vita in primis agli ultimi, rappresentati dai pastori, per indicare che è un dono gratuito di Dio. Nessuno se la merita. Possiamo leggere Luca, capitolo 2, versetti 8 a 20. Il Figlio di Dio che è nato e avvolto in fasce e adagiato nella mangiatoia. Luca capitolo 2, versetto 12. È avvolto in fasce per significare che è un bambino come tutti gli altri, è uno come loro. È nato nelle condizioni umili, povero tra i poveri, per indicare che il vero Dio si rivela
all'ultimo posto, cioè il posto di colui che serve. Non è venuto per dominare sugli altri, per asservire, ma è venuto nel mondo per servire. Il bambino è posto nella mangiatoia, dove si cibano gli animali, per sottolineare che il Figlio di Dio che si è fatto uomo è il nutrimento di salvezza per tutta l'umanità. Sorelle e fratelli, abbiamo mostrato in questa catechesi i motivi per i quali il Figlio di Dio è venuto nel mondo. Ciò ci porta a sapere perché Gesù si è incarnato, perché Dio lo ha inviato nel mondo. Lo ha inviato per salvare. La salvezza implica il peccato. La salvezza esiste perché ci sono i peccati nel mondo. La salvezza esiste perché ci sono peccatori nel mondo. Egli non è venuto per i sani, ma per i malati. I malati sono tutti coloro che si ritengono peccatori e hanno bisogno della misericordia di Dio, di uscire dalla schiavitù del peccato per entrare nel regno nuovo, il regno di salvezza, il regno di amore, di giustizia, di pace, di diritto. Sorelle e fratelli, buon ascolto a tutti. Grazie.